Ti adoriamo, Santissimo Signore nostro Gesù Cristo, qui e in tutte le chiese che sono nel mondo e ti benediciamo, perché per mezzo della tua santa croce hai redento il mondo. O sacro convito, in cui Cristo è il nostro cibo, si perpetua il memoriale della sua passione, l'anima è colma di grazia, e a noi viene dato il pegno della gloria futura. Hai dato loro il pane disceso dal cielo, che porta in sé ogni dolcezza. Preghiamo. Signore Gesù Cristo, che in questo mirabile sacramento ci hai lasciato la memoria della tua Pasqua, concedi a noi di adorare il santo mistero del tuo corpo e del tuo sangue, così da sentire in noi il frutto della tua redenzione. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. Signore, apri le mie labbra per lodare il tuo santo nome. Purifica il mio cuore da ogni distrazione, pensiero inutile o dannoso. Dammi la sapienza e l'amore necessario per recitare questo ufficio con attenzione, riverenza e devozione. Padre, fa che la mia preghiera sia gradita alla tua presenza, poiché te lo offriamo per Cristo nostro Signore. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto e mio aiuto. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Atenine de giorno, o sommo creatore, veglia sul nostro riposo con amore di Padre. Dona salute al corpo e fervore allo spirito. La tua luce rischiari le ombre della notte. Nel sonno delle membra resti fedele il cuore, e al ritorno dell'alba intoni la tua lode. Sia onore al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, al Dio trino ed unico, nei secoli sia gloria. Amen. Tu sei la mia difesa, il mio rifugio, Signore. In te, Signore, mi sono rifugiato, mai sarò deluso. Per la tua giustizia salvami. Volgi a me l'orecchio, vieni presto a liberarmi. Sì per me la rupe che mi accoglie, la cinta di riparo che mi salva. Tu sei la mia roccia e il mio baluardo, per il tuo nome dirigi i miei passi. Scioglimi dal laccio che mi hanno teso, perché sei tu la mia difesa. Mi affido alle tue mani, tu mi riscatti, Signore Dio fedele. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Tu sei la mia difesa e il mio rifugio, Signore.
Dal profondo a te grido, Signore. Signore, ascolta la mia voce. Siano i tuoi orecchi attenti alla voce della mia preghiera. Se consideri le colpe, Signore, Signore, chi potrà sussistere? Ma presso di te il perdono, perciò avremo il tuo timore. Io spero nel Signore, l'anima mia spera nella sua parola, l'anima mia attende il Signore, più che le sentinelle l'aurora. Israele, attenda il Signore, perché presso il Signore la misericordia, grande è presso di Lui la redenzione. Egli redimerà Israele da tutte le sue colpe. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dal profondo a te grido, Signore. Non peccate, non tramonti il sole sopra la vostra ira e non date occasione al diavolo. Scompaia da voi ogni asprezza, sdegno, ira. Siate invece benevoli gli uni verso gli altri, misericordiosi, perdonandovi a vicenda come Dio ha perdonato a voi in Cristo. Signore, nelle tue mani affido il mio spirito. Signore, nelle tue mani affido il mio spirito. Dio di verità, tu mi hai redento. Nelle tue mani affido il mio spirito. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Signore, nelle tue mani affido il mio spirito. Nella veglia salvaci, Signore, nel sonno non ci abbandonare. Il cuore vegli con Cristo e il corpo riposi nella pace. Ora lascio, Signore, che tuo servo vada in pace secondo la tua parola. Perché i miei occhi han visto la tua salvezza, preparata da te davanti a tutti i popoli. Luce per illuminare le genti e gloria del tuo popolo Israele. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nella veglia salvaci, Signore, nel sonno non ci abbandonare. Il cuore vegli con Cristo e il corpo riposi nella pace. Preghiamo. Signore Gesù Cristo, mite e umile di cuore, che rendi soave il giogo e lievo il peso dei tuoi fedeli, accogli i propositi e le opere di questa giornata e fa che il riposo della notte ci renda più generosi nel tuo servizio. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. Il Signore ci conceda una notte serena e un riposo tranquillo. Amen. Salve Regina, Madre misericordie, vita dolcedo, es pes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes e
primarum valle, ea ergo avocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte. En Jesu benedictum fructus ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O Clemens, o Clemens,